Se avessi visto almeno una volta il tramonto del sole, forse potrei dirvi da quanto sono qui. Non riesco a parlare bene. Quelli che state ascoltando sono i miei pensieri. Unico tesoro sempre custodito. Ma tra poco, anche quest'ultimo verrà rubato dalla morte. Qualche volta ho creduto di non essere mai nato, di essere l'incubo di qualcuno che la notte fa dei brutti sogni. Ma quando il dolore ti assale, quando soffochi, capisci perfettamente che nessun sogno potrebbe dare così tanta sofferenza. Mi hanno detto che ho fatto il mio dovere. Che adesso è arrivato il momento di riposare. Ecco. Stanno arrivando. Oh, Enrique, dai, sbrigati, che è tardi. Arrivo. Tranquilli. Era solo un'esercitazione. Dai qua, fai vedere. D'anocchiata. Ok. Senti, qui possiamo aggiungere due battute. Eh, perché no, dai. E qui ci. Senti, qui. Senti, qui. E qui. Senti, qui.